e ne indago usi e costumi, ben più di quanto voi non immaginiate. Ah, dicono che i parrucchieri siano i confessori delle donne. A me nessuno fa confessioni, ma le tazzine lasciate sul bancone o sui tavoli parlano di voi. Sono le vostre abitudini, sono le vostre piccole o grandi manie, i vostri rituali. E ci azzecco quasi sempre su ognuno di voi. Mi immagino ad esempio perché un cliente è triste o perché una cliente è allegra. Vorrei dire a uno di non lasciarsi imbambolare dall'amore, all'altra che le fette di salame stanno bene tra le fette di pane e non sulla verità. Sì, lo so, si dice sugli occhi, ma non è forse la stessa cosa che dire la verità? Gli occhi parlano. La vita scorre davanti al mio bancone e capisco che non è facile per nessuno stare al mondo, né per me, che sono qui a schiumar cappucci e a sciacquar tazzine, né per voi, che dovete bere un caffè di fretta in piedi, in fila, sgomitando pure in certi orari. Il caffè, diciamolo, è un piacere. Lo diceva anche una vecchia pubblicità. E io penso che andrebbe bevuto da soli. Sì, da soli o in buona compagnia, ma non in compagnia di 1000 sconosciuti. Dovrebbero, secondo me, installare nei bar delle cabine rilassanti. Ma voi vi immaginate? Cabina rilassante, musica di sottofondo, sì, un po' come le cabine telefoniche di una volta. Insomma, quelle erano un po' più piccoline, però entravi con l'attesa e con un carico di emozioni, con le parole misurate. Eh sì, il gettone del telefono aveva un solco nel mezzo, ve lo ricordate? Che sembrava lo spartiacque tra il tempo per parlare e il tempo per ascoltare. Sull'altra faccia invece ne aveva 2 di tagli, che dava un po' quell'idea di telefonata più dinamica, parli tu, ascolto, parlo io, ascolti tu, insomma parlare. In ogni caso la conversazione andava ottimizzata, perché un gettone non durava una vita. No, durava il tempo di 3 scatti telefonici e l'ultimo ciao rimaneva sempre a metà. "Ciao, cia". Tu. Che delusione. Ad averceli i soldi, lo farei io un bar con le cabine del caffè, perché è cruda, è dolce nella sua magia, nelle sue pene la vita, e va vissuta con leggerezza, con quel po' di malincoronia che aggiusta tutto. Malincoronia ho detto, certo. Certo che non lo sapete, me la sono inventata io adesso questa parola, perché quando io non trovo una definizione gioco con le parole e me ne invento di nuove. Ad esempio, ho inventato dimoscrazia. No, ho sbagliato, demoscrazia. Perché ho capito che siamo nella democrazia della dimostrazione, cioè tu non sei nessuno se non dimostri di essere qualcuno. Oh, è chiaro il concetto? Ecco, cioè siamo tutti liberi, ma dobbiamo sempre dimostrare qualcosa, sui social soprattutto. O mi sbaglio? Non sei nessuno se le tue idee non sono allineate a un pro o a un contro. C'è sempre un di qua col suo di là, un verso col suo opposto. La luce fa sempre buio da qualche parte. È vero o non è vero? Ci sono le cacciate dei non allineati e questo è ciò che tristemente va in scena sotto l'uno o l'altro logo delle alleanze dei comuni mortali. Sì, perché noi dovremmo farci un po' un esamino di coscienza. Critichiamo sempre i grandi e non guardiamo quello che facciamo in casa nostra. Poi io ho stima, però, di chi resta nudo. Perché evidentemente quello che è rimasto nudo non ha voluto indossare un vestito stretto per tutte le occasioni. Se un giorno sei pro
e un giorno sei contro, non sei coerente, ti dicono. Ma cosa me ne frega a me di essere coerente se un giorno voglio pensare una cosa, un giorno dopo voglio pensarne un'altra, ma coerente con chi poi? Io resto sempre me stessa, schiumo cappucci e sciacquo tazzine. E voi? Ogni persona, secondo me dovrebbe valere per le sue idee e non perché le sue idee servono, valgono per qualcuno che ci si fa gigante. È per questo che ho inventato la malincoronia. Sì, ho inventato un'altra parola, la malincoronia, che è quando la malinconia cambia rotta e declina nell'autoironia, cioè nella poesia della sopravvivenza. Ecco, io lo so che mi considerate un po' bizzarra, ma se me lo volete concedere, dico quel che so, quel che penso, quel che ho capito vedendo quel che succede a me, ma anche a voi. Io con i miei clienti ci vado d'accordo, perché sanno che mi faccio i fatti miei. Ad esempio, la signora Elci, la Tulle. La chi? La Tulle? Il Tulle. Ma no, la Tulle. Ma che nome è la Tulle? Tulle! Ma il tulle è un tessuto. Sì, lieve, leggero, di fili di seta. La Tulle infatti l'hanno chiamata così perché quando è nata era talmente piccina che nemmeno faceva ombra. Ve la ricordate quella canzone milanese? De tan piscinin che l'era e ballava fino a sera, la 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 la, de tan che l'era piscinin. De tan piscinin che l'era, el balava volentera, el balava sin quattrin, conti insieme al fratellin, che il pareva un bigotin, tanche l'era piscinin, tanche l'era piscinin. Cui battut d'una fassina, la fa al taol de chisina, n'avan sanca moncicin, la fa fere sgabelin, per mezzisso bei pescin, tanche l'era piscinin, tanche l'era piscinin. Con una brazza de fistagn, la fa fera tutti i pagn, n'avan sanca moncicin, la fa fere gilerin, de mezzil sofradelin, con fa dente il saccucin, per me dell'urulucin, tanche l'era piscinin, tanche l'era piscinin. Con una brazza de tarlis, la taglia in camis, n'avan sanca moncicin, la fa fere mascionin, de mezzil sofradelin, tanche l'era piscinin, e tanche l'era piscinin. Un digiscunt un quattrin, la fa fere un caldarin, n'avan sanca moncicin, la fa fere un padelin, de rosti del fideghin, tanche l'era piscinin, tanche l'era piscinin. Und un sigar de cavour, la fuma 40 tour. N'avan sanca moncicin, che la dal sofradelin, che il casciava il suo fiumin, tanche l'era piscinin, tanche l'era piscinin. Con un mes bicer de bira, le sta cioc tut una sira, n'avan sanca moncicin, che la dal sofradelin, le sta cioc anca d'un cicin, tanche l'era piscinin, tanche l'era piscinin. Und un più sultan de terra, la fa fere un can de guerra. N'avan sanca moncicin, la fa fera set furtin, per me dentro i soldarin, comandata al fradelin, che l'han fa caporalin, tanche l'era piscinin, tanche l'era piscinin. Una brazza de ramet, la fa fere un bel sciupet, che la dal suo fradelin, per tirà a l'uselin, quando andava al buschettin, tanche l'era piscinin, tanche l'era piscinin. Detta un piscinin che l'era, il dormiva volentera, il dormiva sul cuscin, punti insieme al fradelin, feve in giolso sognetin, che pareva un puresin, tanche l'era piscinin, tanche l'era piscinin. Tulle è un nome francese, elegante, insolito e originale. La Tulle, la signora Elci, era bellissima,
mora con la frangetta e le fossette sulle guance quando sorrideva. Faceva la mannequin. Poi ha sposato il conte Barbotti e hanno messo su insieme una bella fabbrichetta. Di tulle? No, ma neanche per idea. La TJ Barbotti, ginseria su misura. Lei disegnava i modelli, poi li adattava al culo, alla vita, alle gambe delle sue amiche. È stata una precorritrice dei tempi. È lei che ha inventato la location. Cioè, in che senso la location? La location, non dite tutti location adesso? Ecco, l'ha inventata lei la location. Cioè, per non restare tagliata fuori dalla filiera della mondanità, visto che lavorava fino a tardi, faceva approntare cene spettacolari negli spazi vuoti o all'aperto della fabbrichetta. Ora, ti pare che una che ha inventato le location debba farsi un cruccio per la cellulite? No, la cellulite, santiddio! La cellulite! Tanto non ce l'abbiamo tutti la cellulite, questa si fa un cruccio. Quando non c'è nessuno che mi sente, le parlo e le dico: "Io me ne frego della cellulite." Che poi lo dico sempre alle mie clienti: "Ma ce l'avete uno specchio in casa o no?" "Sì, ma non ci vado d'accordo con la cellulite", mi ha risposto uno. "Oh, bella frescona che sei", gli ho detto. "Come fai ad andarci d'accordo con la cellulite?" Lite. È normale che ci litighi tutta la vita. Santo cielo, non ci ho proprio visto più. Gli ho detto: "Ascoltale le parole. Cellulite. Ecco, te ne devi fregare, non ci devi litigare." Scherzi a parte. Alla Tulle ho detto che ogni donna deve assolversi dalle colpe che la dea dell'apparenza smercia ogni giorno. Non dobbiamo comprare le colpe imposte dagli standard. Freghiamocene, okay? Ora vi faccio una domanda. La faccio a tutte le donne. Perché perdoniamo i difetti degli uomini, ma da noi stesse pretendiamo la perfezione? Perché? Nessuna donna deve vergognarsi di quei buchetti che dalle guance sono caduti sulle cosce, sulle chiappette o sul culetto. Non è colpa nostra. "Ma non è vergogna", dice la Tulle. È quel non corrispondere più allo standard, al modello, ma chi se ne frega! Io capisco tutto e tutti, ma è irricevibile che a volte non riusciamo ad essere la persona alla quale vorremmo somigliare, cioè le noi stesse nella nostra versione migliore, per via di ombre e di buchetti o di influencer che ci insegnano a mostrarci sotto luci e filtri miracolosi per quelle che non siamo. Liberatevi! No Tulle, io non ci sto, le dico. C'è dell'eleganza nella giusta armonia tra ciò che vorresti essere e ciò che sei. E questa eleganza non va d'accordo col fastidio di star lì ogni 2 per 3 a sistemarsi un vestito che tira su di qua, che tira già de là, che ti fa stare scomoda, che ti fa sentire infagottata. Liberatevi! L'eleganza si mette e ti mette comoda, nel rispetto del tempo che passa e che lascia i segni. Fatevene una ragione. La cellulite ce l'abbiamo tutte e se non è cellulite è un altro difetto. Nessuno è perfetto, perché di perfette ci sono solo le statue. Mentre schiumo cappucci e sciacquo tazzine, gioco con le parole, ve ne siete accorti? Sposto vocali e consonanti e ti prendo in giro, cara la mia cara Elci Tulle, perché tu sei una in gamba, ma io so il fatto mio. Che è venuta gran moda sposarsi con la donna straniera de classe che la parla con l'R strisciata
come i nostri gagades trapas, asti don che te parlen francese, preferissi tusan milanès, i tusan de Milan che bellezza, gan la buca che pare un bel fior, se te danno un basin che dolcezza, te va già tutti in culo al saur, se te guarda in cui io te scalesa, o te parlen pian pian del suo amor, ti te sente il cœur come un matta balà e te cante de felicità. Quando la festa ti vede passà, tutti in ghinger che vanno a balà, fino allegre per tutta la strada, ed in coro ti sente cantare i canzoni che sospirano d'amor, che se scriven apposta per loro. Se te guarda in cui io te scalesa, o te parlen pian pian del suo amor, ti te sente il cœur come un matta balà e te cante de felicità. I tusande miran che bellezza, dalla buca che parla in più, se te danno un basin che dolcezza, te va giorni in cura il saur. Se te guarda in cui io te scalesa, o te parlen pian pian del suo amor, ti te sente il cœur come un matta balà e te cante de felicità. Ti te sente il cœur come un matta balà e te cante de felicità. Avete ascoltato